l'assessore alla cultura e allo sport Mario Anzil, che per tanti anni mi ha preceduto in questo incarico che ora io svolgo questa sera. Io ringrazio naturalmente tutte le autorità presenti, civili e militari, ci sono anche i comandanti della locale, il comandante della locale stazione dei Carabinieri Iovine, della Polizia Locale Bravo. Ringrazio naturalmente il nostro Monsignor Paolo Brida, che è sempre accanto all'amministrazione comunale. Grazie in questi momenti che sono importanti per l'amministrazione e per la comunità, e quindi grazie, perché oltre alle parole degli uomini è giusto avere anche una parola di Dio in queste occasioni così importanti. Grazie, vedo tantissimi presidenti e rappresentanti delle associazioni fra il pubblico, le autorità, l'avevo detto prima, sì, i colleghi sindaci, le autorità civili, appunto i sindaci, i vice sindaci dei comuni contermini, e dicevo i rappresentanti delle associazioni locali e dei commercianti, e in modo particolare anche l'Abroloco di Livignano, che collabora per la realizzazione di questo grandissimo evento per il nostro comune, insieme all'amministrazione comunale da tanti anni, ed è grazie allo sforzo, all'impegno e al lavoro di tutte queste realtà e soprattutto di centinaia di volontari che si raggiunge un risultato come questo. Qui alla Fiera dei Santi di Rivignano si vive, anzi si rivive la tradizione con un rinnovamento, per cui forse è questa, insieme al lavoro condiviso e sinergico di tutte le forze, che è il segreto, il vero segreto della riuscita di questo evento e di questa manifestazione. Grazie naturalmente al nostro speaker, al coro Anna, e grazie davvero a tutti per il contributo preziosissimo che danno per la riuscita di questo evento. Grazie. Allora, vicepresidente Mario Anzil, da quest'anno come numero 2 della regione Friuli Venezia Giulia, ero abituato a chiamarla sindaco, però il marchio rimane, no? Beh, il cuore resta sempre qua, in questo paese, in questa piazza, in questa Fiera dei Santi, una magia millenaria che si rinnova, dove si sono vissute tante storie, tante leggende, tanti aneddoti, e dove una comunità si ritrova per mesi per preparare questa festa e poi in questi giorni per viverla. Qui c'è tutto il paese, c'è la sua anima, e qui resta anche appunto un pezzo del mio cuore. Senta, vivere la Fiera dei Santi da sindaco e viverla da vicepresidente della regione sarà magari una frase scontata e in automatico, però dentro di sé come la sta vivendo? Come dicevo, è emozionante anche ripensare a 14 anni in cui sono stato sindaco, prima di Rivignano e poi di Rivignano Teora, 14 edizioni della Fiera dei Santi che ho vissuto da primo cittadino, a ripensare a tutte le persone che mi hanno aiutato a lanciare, rilanciare, a affermare questa antica tradizione friulana. Tutte queste immagini naturalmente adesso ripercorrono nella mia mente, e comunque insomma l'importante è che la storia vada avanti, perché la famiglia deve andare avanti, la comunità deve andare avanti, e il nostro paese, Rivignano Teor, sapranno andare avanti. Senta, per concludere, abbiamo più volte rimarcato che questa è una fiera che è la più antica del Friuli, ma ogni anno ha sempre qualche particolarità. Perché bisogna guardare alle tradizioni e alla storia, ma bisogna sapersi adeguare all'epoca contemporanea e pensare al futuro, e questa è una fiera che sempre coerente con la sua storia plurisecolare sa guardare avanti, e per chiunque venga, e venite a proposito a trovarci fino a domenica 5 novembre saremo qua in questa piazza.
nelle vie centrali del paese che saranno gremite di gente, ecco, fino al 5 novembre sa offrire a tutti quelli che vengono il motivo per uscire stupiti e divertiti per aver vissuto un'esperienza e delle emozioni. Grazie.